Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Anni krati nascretà, neri! No, gravi nescai, neri vrenestra, Neri rune scabine, Sina crina creitai! Saisn na la crota, La crota, la pus e signina de sin decade! Esca les crotiles! Les croti caoniques! Giorno di lo sfraterastone Giorno di lo sfraterastone Grazie a tutti